No, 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 mostri deteneri, io dimenticherò di voi due in modo tale che tutto il mondo Io farò cose tali, cose che ancora non so, ma cose che l'universo intero ne avrò allora E adesso credete che mi metta a piangere? Non piangerò, mille ragioni avrei per piangere Ma in centomila pezzi può spezzarsi il cuore, non piangerò A qui vedere la tua impotenza, per questa! Sputta fuoco, roveggia di pioggia Degli scrasci nel vento del cuolo sono figli miei, non posso accusarvi di ingratitudine Voi far morire dal drogano, non vi ho mai dato il mio regno, non vi ho mai chiamato per nome di figlie E quindi roveggiate pure su di me, le vostre terribili decisioni Eccomi qua un povero vecchio, malato e senta più forze, sinferno disprezzato! Grazie! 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 Grazie!